Come se stessi svolti i fatti, circa me l'hanno fatto appunti da questo, anche il mio segno. Però sicuramente che si sa negato. Tutta la storia legna dopo che il Bershier ha scritto il suo giuramento di Puntida. In De l'Ossente, quando io andrei a mettere insieme l'Italia, io stavo scritto su questo argomento quattro poesie fantastiche, che è l'ultima ora di Venezia, l'inno dei Garibaldi, la Spigolatrice dei Sapri e infine il nostro Bershier con il suo giuramento, che dopo leggerò su, senza Bergamas, però con il testo semplificato e con il sottotitolo in italiano, che è almeno in l'intento oggi. E vi vedremo nel fratello qualche foto di città che ha partecipato al giuramento. questo leggendario evento nei primi anni del millennio passato. La partenza, come le gioie scherziers, è da Puntida. La prima città che entrò, le Berger. Dopo Cremona, Piacenza, Tortona, Alessandria, Asti, Pavia, Lodi, Vercelli, Novara, Milà, Vimmercate, Com' Evarez e infine Legnano. Indocchia al Barbarossa e dì canga faccia la pelle. Con la speranza di e le dici a te. Adesso, se voglio ascoltare, mi farò del mio meglio al suo giuramento di Puntida, in della sua versione integrale. Io come tu ce la conosco con la frase iniziale, l'angiorato li ho visti in Puntida, perché che la lei ha le mie all'inizio, ma siamo a metà della poesia. E intanto, e vedrai i mappi di città odierne chi ha partecipato. Giuramento di Puntida del Bresciè. Tra qualche deserto, o deserte strade, sui mucchi bruciati dai selci, o rinverditi alade, tra nebbie e persistenci, o sotto i blu cieli, da dovunque alvegne l'esule, sempre, al Galapatrian del Cœur. Accoglite frasi libera, al parla serenamente, o da miserabili tra schiavi, alas mai traperà il pensiero. fra persone indistriute, che fa discorsi importanti, o infastidi da queste, sempre, al Galapatrian del Cœur. Sempre al Galapatrian del Cœur dell'Italia, anche se lei la desmentega chi l'ama, e pietosamente, senza tenere oltre alla ricciama, che è che la geme per la pura, e chi spera di servi, liberai. se il dorme, i ricordi è in Italia, e se fa sereno, si va al passato quando ha dominato, ma è diventa triste pensando a chi dunque. l'era le impisolate l'esole in della noce scura, e se sentì a mia me è una foglia. In calura le più fregia, che precede oltre, e tutte le parche al diente ira, sull'andec della porta, un'alla figurata. Al Galcapuccio, che che quarche sulle spalle, e l'esti come un nobile cavaliere, e con due passi pesanti, ma amichevoli all'avanza. il suo oggi, gli emane una luce di speranza, la sua parola, resta come il fulmen, e ripetela anche, se può più. L'hanno giurata, gli oestri impunti i veriacei dai mucchi dal pia, l'hanno giurata, e se stranzilla ma, cittadini di vinte città. Oh, spettacolo di gioia, il lombar c'è di corde, sarà c'è di una lega, e il straniero, col suo sangue, altenzerà la nostra bandiera. Più sulla sender di l'urca, il lombar c'è di lì c'è, una patria alla domanda, ai fratelli, agli uomini guerrieri. L'hanno giurata, e altre donne alla buona, siate orgogliosi di questi uomini. E se io ci stiamo, siamo dubbiati. Figa coraggio. Perché? Straniere che chiede a mia pare, spadroneggia come i fedeli di padroni. Una terra, usanza, e parla, anche all'ordio che ha dato, e si è contento di quanto ha fatto il suo. E della tal parte, se la fa che basta, maledessi che depreda gli otter, ma anche chi la sopra, se la porta via. Se lombar, ogni oscumulga una torre, e su questa che è una campana, e la suona è distesa. chi ha di proprietà, con la sua zetta al vegno, il comune che l'ha giurata. Ormai, ho dato le tracce, e se ergo il gamo di dove, oltre in tena, e nel soccorso la vittoria al se mia, ha tradito, al se prepara. Federico, lei non come nota, oltre della sua spada, è simile al nostro. Questo è chi è in zona di predà, e come un mortale, anche se è svariato migliore. Che mare, che nemmi ha tante d'oltre, e il brazo dei nostri cieli, vale forse meno di loro. Se quel prepotente d'esco, su lombare, punti la spada, fiosta l'ostra contrada, che sta bella che il cielo va dacci in sorda, o tu usi dell'amore sincero, che in dell'ora del resto le vigliac scartil, ed è per lui, al consome i sodei. presto, agli armi, chi vuoi fare l'amore, chi torna l'apatita, se le ricordi. Vi adanotte questa masnata della dru, solo orgoglio del rosso loro re. La libertà, la falesmia ai volentieri, ma i sentieri più pericolosi che insegna. E solo a chi è disposto a sacrificare la sua età, al polmeritala. Al proia anche lui la sventura, e il sospire oltodes, i paterni soffoli. Ma invanamento il ritorno invoche, e che sconte, dolore per dolore, questa terra calpesta prepotente alla pè, e alle che dà il suo estremo saluto. Ma se è solo ranto dell'uomo che muore.